Piano, c'è l'uomo, fermi. Siete a posto, bretti! Le cavalle del Crespi. Breck è più o meno buono per tutti con Royal Lea che è veloce insieme alla stessa Queen Serenity. Poi per via interna invece si fa sotto French Fries e The Griff in seconda linea. Poi la stessa Finisterra, Little Swagor, all'argo di tutti, a chiudere in coda Foxy Lady. Di fatto c'è un quartetto virtualmente in linea anche se Queen Serenity in leggerissimo vantaggio con la giubba Scacchi. Allo steccato French Fries in mezzo con la giubba blu galoppa Royal Lea. In quarta corsia invece Finisterra con la giubba viola, seconda linea per Little Wise Girl insieme a Eddie De Griff in giubba azzurra a chiudere Foxy Lady. Royal Lea va all'attacco di French Fries all'esterno di tutti Finisterra. Eddie De Griff che si avvicina dovendo fare un po' di fatica e portavano lo spazio con Royal Lea che scatta l'attacco di French Fries. Eddie De Griff che si aggiunge a questa lotta quando mancano 250 metri in fuga Royal Lea. Su Eddie De Griff che prova a riprenderla, French Fries sembra battuta. Edit che va in caccia di Royal Lea la quale si difende. Royal Lea in vantaggio su Eddie che le fionda addosso nell'ultimo tratto. Lady è ancora Royal Lea su Eddie De Griff che la tiene. e poi Little Wise Girl al terzo.